Non è sciocco credere nella gentilezza. Chiedo scusa. Signor Kench, informami quando dovrò ricambiare il favore, ok? Attenzione! Una donna ride solo alle battute divertenti. Vedono un agnello, scoprono un leone. La stessa furia di una donna disprezzata. Cibo per avvoltoi. Chia-ha! Pensaci bene. Gnaa-ha! Arriverò molto presto. Lotta come una signora. Santo cielo, cosa sei? Non certo un angelo. Sei un demone, signor Talon, ma pare che gli angeli non abbiano finito con te. Chiedo scusa, negoziante. Finché ci sarò io, non farete male a nessuno. Vostra altezza. Felice di dare una mano? Se c'è ancora giustizia nel West, io la troverò. Provateci pure. Non mi libererò mai di questo odore di zolfo. Non è il solito catalogo. Il nome dei solari non finirà in tragedia. Non cederò. Pronti a morire. Una donna lotta a sé e quando deve. Non può piovere per sempre. Non può piovere per sempre. Ci chiamano araldi. È ciò che siamo. Gli araldi del nostro destino. Le signore amano l'ombra. Le signore amano l'ombra. Vi condanno! O tu o io, tesoro. In guardia! È ora di bruciare! Non so cosa tu sia, signor Twitch, ma la morte è con te. Sono arrivati gli araldi. Spasimanti? Non ho tempo per loro. Ne hai di fegato? Di sbuzzarmi for walking. Una signora è sempre pronta. Spaventoso! Danzando col diavolo è la donna a condurre. Inizio a prenderci la mano. È bello fare affari con te. Non ho finito. È solo un miraggio. La mia Diana è ben più forte. So come difendermi. Diavoli, angeli, stranieri. Il West sceglie alleati bizzarri. Non ti muovere. Perché stai con loro, Samira? Aiutaci. Usa la magia per il bene. Il tuo aiuto è dannoso, dottor Victor. Lascia stare le anime. Schiena dritta. Una mano ben giocata. Io e il West abbiamo ancora un conto in sospeso. Il pericolo mi si addice. Da queste parti si trova ogni genere di canaglia. Non è vero? Gli angeli non si arrendono, signor Varus. Non andrò né in paradiso né all'inferno. Sono una donna libera. Ho il cuore d'acciaio come ogni macchina. Dov'è il nostro ospite? La spada è più potente dell'arma equina. I demoni muoiono, proprio come gli uomini. Spiare? Che mancanza di tatto! La baia di Bandola ha i suoi vizi e peccati, ma il West è un'altra storia. Insieme è tutto più semplice. Sai duellare? Sembra far parte di me. Povera anima dannata. Mi aiuteresti, per favore? Andiamo! Gli avvoltoi ti terranno compagnia. Ah! Combatto per chi mi attende a casa. Ah! Seguiamo cinque strade verso un unico scopo. In sella. Fatti da parte, prego. Vieni qui! I malvagi fanno sempre una brutta fine. Ma certo! Sono una visione. Non vincerai. Niente di personale. È bello il gioco di squadra, vero? Non serve una pistola per farsi valere. Ah! Un magnate è solo un ometto che indossa un cappello elegante e si crede superiore. Questo non è previsto dal Galateo. La convinzione è a prova di proiettile. Beh sì. Non siamo più a Bandol. Il destino della mia famiglia è sufficiente per scatenare l'inferno. Non so se ho ucciso il demone o l'uomo. Diana, cosa vedono i miei occhi? Su un destriero d'avorio, il primo araldo conquista tutto ciò che trova. L'intraprendenza e la spada portano lontano. Non ho paura! Molto gentile. La postura! Ah! Ti andrebbe un assalto al treno? Non ho scommesso con gli stranieri, mi scutò. Non ho alcun debito. Oh! Centro perfetto! Qualche riparazione sarai a posto, Miss Ash. Mi perdoni, signore. Il suo cappotto brucia. Oh! Proviene da lei? Cavalca nel giusto o soccombi. Voglio riavere i beni di famiglia. Se fallisco, non resterà nulla. Hi-hah! Che la morte ti accompagni. Ah! Country roads won't take me home. Pioggia di fuoco! Un consiglio. Non prendere il treno. Non sono uno sceriffo, solo una cittadina preoccupata. Balla per me! Niente occhi indiscreti. Niente luoghi comuni. Il re del treno sul fureo in persona. Hai qualcosa che mi appartiene. Non provarci! Oh! Ti sfido! Sembra che non sia destinata a morire qui. Non voglio avere sorprese. Il West cambia una donna. Quaggiù la morte è solo l'inizio. Più cose imparo sul West, meno lo conosco. E io che pensavo di aver visto il lato più selvaggio del West. La stanchezza non può accorciare il viaggio. Ah! Non toccarmi! Anche il cielo sembra più grande qui fuori. No! È ora di volare lontano. Carica! Che diavolo è questo potere? Comportati bene. La mia famiglia conta su di me. Fuggirò alla morte. Un cuore angelico con un'arma... Equina? Non me l'aspettavo. Non mi importa nulla delle vecchie profezie. Meglio evitare di cadere in un'imboscata. È lei, l'angelo meccanico. È splendida. Sono qui per un risarcimento e farò in modo di ottenerlo. Il diavolo meccanico non si accorgerà di nulla. Il coraggio è fissare senza brividi il male che ti punta contro il fucile. Determinazione! Non c'è gloria nel West. Resisti! Voglio comportarmi bene, ma la compagnia è pessima. Io sono affabile, la mia lama no. Una dama deve essere impeccabile per dare il meglio. Dovete imparare le buone maniere. Il treno sul fureo è pura sventura. Una dannazione eterna, priva di preghiere. La spada non è una mia magia, ma posso possederla. Non ho tempo per scrivere a chi amo. Misericordia per te. È ora di darsi una bella rinfrescata, vero, Bessie? Potrei guardare lo scaffale in alto? Potrei guardare lo